bella scena, eh? Ma tu non fai che pensare alle cose del mondo e chi ci si appanna troppo le perde. E se sono come sempre con te cose onorevoli, ti assicuro che la mia voce, la mia persona e ogni mia risorsa saranno... Tu mi conosci bene, eh? Eppure perdi tempo a far giri di parole intorno al mio affetto. No. Mostrando di dubitare di poter possedere già tutto quello che ho, mi fai più torto che se avessi sperperato ogni mio bene. Ma dimmi soltanto cosa vuoi che io faccia, nei limiti del possibile, e sarò pronto. Allora, parla. Ma non vi lamentare voi dell'ebreo. Sì, Shiloh. Firmerò questo impegno. Ah, allora andiamo subito dal notaio. Spiegategli voi come formulare questo scherzo. Io devo andare a incassare il denaro e controllare casa mia. L'ho affidata a un servo in fido che ha le mani bucate. Non fatevi respingere dal mio colore. Portatemi l'essere più bianco che sia mai nato al nord e incidiamoci le vene io e lui per amor vostro. Vedremo allora chi dei due ha il sangue più rosso. Io non cambierei il mio colore se non per rubare i vostri pensieri, mia nobile regina. Se mio padre non mi avesse vincolata e con la sua saggezza costretta a cedere me stessa in sposa a chi mi vincerà, voi, illustrissimo principe, sareste alla pari con ogni altro pretendente abbia visto finora. E di un ebreo non ha occhi. Un ebreo non ha mani. Non ha il corpo! Non ha i sensi! Non ha gli affetti! Non ha le passioni! Non mangia lo stesso cibo! Non è ferito dalle stesse armi! Non è colpito dalle stesse malattie! Non è guarito dalle stesse medicine un ebreo! Non è raffreddato dallo stesso inverno! Né riscaldato dallo stesso sole dei cristiani! Un ebreo! E se gli fate torto, non deve vendicarsi! Perciò... Tratterete un poco. Qualcosa mi dice, ma non è amore. Che non voglio perdervi. Certo, non che sia l'odio a dirmelo. Ma per non essere fraintesa, anche se una giovane donna deve pensare, non parlare. Sono qui, vostra grazia. Mi dispiace per te, Antonio. Anche la mia libra di carne l'ho pagata a caro prezzo. E la voglio. Io aspetto la sentenza. L'avrò. No, non ti affliggere se sono arrivato a questo per te. Anzi, la fortuna si è mostrata più cortese del suo solito. Prendi la tua libra di carne. Ma nel tagliarla, se verserai una sola stilla di sangue cristiano, le tue terre e i tuoi beni sono, per le leggi di Venezia, confiscate a beneficio dello Stato di Venezia. Che il diavolo gliela mandi buona. Non sto neanche a discutere. In una notte come questa, Troilo salì in cima alle mura di Troia e sospirò con tutta l'anima verso le tende greche dove giaceva Cressida quella notte. Signore, siete il benvenuto in casa nostra. E per voi notizie, oh, ancora migliori di quanto potete immaginare.